Al prossimo episodio Fabrizio! Ma senti qui a me? E te senti qui sei? Ma io, nel teatro ho raggiunto me, te? Come sono, tanto perciò così così! Ma scusa. Ma che non ho avuto provo di te? Ma io ho due le altre domande, e te? Ma io ho due me qui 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 qui! Oh, maledetto! Che ti sei spacciato! Ma senti venuti fuo stanito! E vieni a me perdite! Una regola! madame messia a voi lo derivo yaddo vengate macchia messia riet sa po pa sa po pa ne puoi pas me si pa me a buscacita 5 filles calmate vo un po' un po' un po' un po' un po' e lo prie si pa me si fa l'edì la sisi la parla messia riet se vo vo calma de pa comprengio pasante Ma non penso niente, ma non penso niente. Ma non penso niente, ma non penso niente. Non penso niente, non penso niente, ma non penso niente. Lasciatevi, signor Henriette. Va bene. Tornate come insieme, perché mi fa tanto comprare. Ah, no? Eh, no. L'hai fatta anche? No, no. Scusate. Scusate, madame Nervetta. Non puoi niente. Scusate, ma non puoi niente. Sì, sì, sono la quarantana della compagnia di noi, della regolata. E noi dobbiamo creare una pièce per la quarantana. Va bene, c'è d'accordo, c'è contente. E aia? Ah, sì, resta solita. Il giugno? Se ne frego, non l'interessa. Il presidente? Il mio capone è scuso per fare città. La fine boccia. E voilà. Tranquillo, no? E me? Sì, siamo punti, andate a me le baglie. E le pompi, e la parozza, e la prolocco. E poi? E poi? E poi? La federazione? Ivano? Ivano? Telefoni? Dominique, tu mi presti a questa pièce? Dominique, tu mi dici che sono solo a te. Eh, c'è l'altro, l'hanno a tua figlia, l'hanno a tua mandù. E poi? Dominique? La pièce? Sentate. La pièce? Lo vuoi essere, l'Ivano? Ma lo sentate? Eh? No. Mi sento parente, no. Buongiorno, ma si bella mattina. Adun, secondo me, monsieur Henriette, no, with chica stressu. Chica. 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 Mi, mi hanno anche una soluzione, eh? Ah, uè? Eh, uè? E chi è? L'hypnotizzazione. L'hypnotizzazione. Uè? Ehm? Beh, vi è ipnotizzato e lo stress si è invato. Ah, ma oggi? Uè, uè. Ma, ehm, come fia la ipnotizzazione? Fia, ok. Voilà. Ah, io ho vittato il bambino, monsieur Henriette. Voilà. Adun, monsieur Henriette, anche a commensato un sangue e un azo, altre per le salle. Altri, il mentendolo a me. Ui, domani che vu, lo soleil, la me, e le peisun che nazion per la me. Mi haia concentrati e vuoi bian si le zunde. Che vengono, e che va. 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 Ma... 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 Mi ha usì? Ma... Ma... E che è un posto adesso? Ma... E io ho l'è la me! E le zile? E le peisun che è nanzo? Ma... E' pa' possibile. Ma... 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 E io ho l'è la me! Ma non è possibile, c'è la crema di sol, la finta di una via, la pagina di soli, come lo fa, e se non è buona ti mandi, io devo non ti mandi. Ma la mando più pronto a me, io devo la mandi, scelta. Ma... E aia? La traita goccia. E io buo... Ma... Ma me buo la goccia. Virtual Essoldando un Danrale... In un док di subconscious viene una via, bravo Natalolo. E tu l'apprentissima datta. Ma... Ma perché diostare a me? I mentendo si buzzette ne ha caput si martelette I mentendo si buzzette ne ha caput si martelette Su un passo per lì, due lì e l'audì L'ambeglia lo corso andremì, però bianpecchì Mi virgile che l'antendì, le shorti fu a de l'enfè Mi virgile che l'antendì, shorti fu a de l'enfè T'ho deprissà l'alambù, tant che i bucchè l'arrivù E la detta lo mondre, mi macchè yadeli Non c'è mai che puiglia, ma l'euro Si d'appen un drolo de poste, con drolo di tipo lì Qui on lì si brega Ma, ma, e voi vete pa, vete voi pa qui pensò mai Ma l'euro, virgile, lo pigru di poète Ma l'euro, ma l'euro, ma l'euro, va che da mazzo Pa, veng, cagliù un papipo, fia un signatò, va cagliù Oh, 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 lei pensò mai Oh, restate tranquillo, mi tot aprì Ma l'euro Duncè Pe, monsieur Dante Ah, Dante Tieno, Dante Dona un po' di virgile Merci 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 Oh, de renta Fai giù adoro Porto pui amici Non fio, ce n'ho mai vio Merci, eh Voilà Virgile Oui Sada ambaga Non Come si un poète Ah, oui? Non, io parla di trucare con i moti Si papi un poète come vu, eh Da, voula dire un poète gru Non, le t'a dit que vai bont chica de Non Sopli Contenade Ah, io lì Virgile Oui Mi ho fatto una pratica Sì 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 Mi può dire un po' di Mi posso dire un po' di Non mi posso dire un po' di Non mi posso dire un po' di Non si, non si Non si Come si sa Alla fine della mia vita Mi sono stato un po' di Tutto E voilà Che non ho già da bella per dire Eh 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 E allora, Rendi Sopli Aggiungo Voi, sai le biche che non la prendono più calentò? Le mie non sono lì dentro. Vieni a me, vieni a me. Ma le... ma le... ma le... ma le... Sopli, toppli. Ma io lo so, io sono entrando a lei. Tete dei reni che resti qui. T'ha un palo dretto di domande. Ma pregunte come la feina di me, ma le paliò che voi manda di cu! Ah, mi dite che deve stare qui e voi il palo dretto. Vieni. Vieni. Ma buon, buon, che caratio! Basta dire. Ma... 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 Ah, ma... E io ho Alain? Io ho Alain? C'è un bel arvo? Arvo? Arvo io? Ma... tu sei un poeta? C'è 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 un poeta? Non c'è un po' questo sito, Virgile. Vabbè. Fai una vaga. Mi hai la città di presa. Allora, non tu ne puoi sentire l'altro cu. Mi torno tranquillo e apri l'altro cu. Vieni, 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 vieni. Facciate come voglia. Mi sono le piccole pelle, mi vuole un libro da lì. Allora, allora. Allora, allora. Che presa. Fai una vaga. Allora, io penso che ho appena demieo a me. Appena demieo a me. Appena demieo a me. Allora, fai una vaga. Non lo tendo fino a tutto. Va bene? Va bene. Ma non manchia l'è. Ma quando ho visto l'escritta lì, se il film si prende dalla pia, no? Ma, bu. Sì, l'escritta è che l'abbiamo più puente l'arte, pa. Oh, moncola. Io non ho ancora più pu. Non ho ancora più puente. Ma... Ma che vuoi lo sai? Ma io non ho senza portare. Ma io ho all'infini. Meneci Virgile E te porto Bale un feu Mette me ioban Pele flamme E pele un foie La bracchia De cagna E de rabadam De petamba I apri feglie C'è a servicio De satan Oh e la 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 Virgile La sin camina Oh e la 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 E godante le camina No alem Bale un feu Fé en toi Mette en di flamme No alem Bale un feu E mette en di bosane De prele un poten De seducte Da frappie Da dulate D'adultere De refian C'è a servicio De satan Oh e la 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 Virgile La sin camina Oh e la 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 E godante le camina Mette en di bosane Ah e la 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 Alè un maquio Alè un maquio Alè un maquio E adon Alè un maquio Ma alè un maquio Acuta Meaia però Mi chica muy pia Mi chica muy pia E aia fisico Toda dansa Lèvi mi cochica Mue al estomacchio Alè un maquio Tra ca Stipa Dommi Mi chaccia La ian rie L'ha pa Mue pia Mue al estomacchio E z'a mort C'è ci caron crocere Più attraversi lo flewe De lasceron Fian croceravi caron Per chi ha sentito Nel netto di soleil Cante pure si ha le feite Paternell Buon esame Desidale ad alla show Veni ad a città de me Fia da ten show Voi porto a me Dalla tu putti Per lo foale Zaleo Ce les o Dei de mezzo Tanchi de leo Veniade buasame Veniade viccaron Attraversate Lo torrano De lasceron Che z'esame Virgil Ah si bello Conte le fin Toscirobatos Si papi Don't pegue caro Fian papi Si voglia Le dosi Ah no Alè le domande Alè le domande Dei che Se passe Pas A ta E Estus Dei Ma conne Se passe Pas Per chi Peppu Isi Mon bateau Favai Chut Le papi In place Qui a Devei Verre S'en Que ne De Parli Allè Che lo batto Dei parti Vitto Lo certificato Residenza Ma no Ma no Ma no Ma no Lo certificato Se vai Arè Adò Lato Certificato Lato Vitto Nidote Vitto Vitto Lo certificato Buasame Ma no Ha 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 Sitte Ah sitte Fran Na Adò Certificato Avvenzade Vei Sitte Sitte Lo certificato Nessance Ma no Buco De Nessance De Nessance Fran Na Avvenzade Se parli M'entendosi Se Fogliette Vuoi De Lo certificato È Mord Ma Come Ma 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 Passi Pa Non Mon Gio La E No E No Buongiorno E Oh Mon Gio E Adò Sitte Adò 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 Vuoi Fai Niente Fici Spettacchi Voduo Eh Niente Che Puoi Passi De La Tocouti Favano Papi Plas Perché L'ho Brevet Di Toda Le Fe L'ho La Caron Le Prezo Me Fic Fic Monsieur Caron Scusate Siccome Sbagliate Sui L'è L'anzato De Sido E Guarda Spettate Macchio Lo C'è Un Pese E Da Mandate Pade Pi L'envia Le Morte Le Morte Le Morte Le Morte Morte Scusate Messier Puoi Entri Pugliate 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 Alta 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 C'è C'è Un Cova Pulita De Pugliate Pugliate Porta Sei Chi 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 lei lo batto. E chi ne è sì, ma chi fia di lo batto? Lei penso a me. La mia ammessa è la mia ammessa. Vittorio, vittorio. Vosso. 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 Vita, vita. Ma l'è? Ma l'è? Dante. Voi? Tu ti spero? Resta tranquillo, no? Ma... Vito, ti puoi prendere, ma ti vei. Ah. Ma dico a me, Vigile, il vento concio, tutta la via ha preso, eh, eh, eh. Ma l'è? E dove puoi prendere la baglie? Eh. E aia, puoi prendere la baglie? Eh. Ma... Ma... Ma se io puoi prendere la baglie? Ma... ma Dante, l'è un poeta come te, che mi dite baglie semblabile. Ma sei nel capitovo? Eh, sei nel capitovo, ma... A tuo Dio. Lo lundi c'è meno mia via. Oh, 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 oh... Ma si è al capitovo... No, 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 no. Ascolta, l'hai preso me, eh, l'hai preso me. Ah. Ah. No, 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 no. Ma... Ha, ho fatto. Ah... No, no, no... ma l'altro sono di me, ma senta Beatrice, altro che cantè, ma senta Beatrice. Se riuscire dell'altro con te, non si sia, se riuscire dell'altro con te, e l'altro può cominciare. E ti dico merci, ma senta Beatrice, ti dico merci, ma senta Beatrice. Ma buco del martelletto ti ferto così, te la caffè può parlare, ti dico... Buongiorno, hai capito? Buongiorno, buongiorno. Ma tengo la sportuna? Ma...mai un po' di pelle... Ma non ci sono per la traspond. Oh, mi sono. Ma, mi sono. Ma Gilles? Ma se non mi sembra meno che non ce l'hanno per la traspond? Ma, ma diciamo, ma... Ma quante sono queste buone esame che sono tormentartiche, che hanno un po' di lue di cuisse? Te vedi un po' di loro vita. È un tormento della passione, della vernicchia. Ti ho capito? È la mia visita, il treno. Ah, ho capito. Ma sai che me sono lì? Mi sembra la cognitore. Le francesi polenta. Ma gli acuticchiano le. Ma tu non conosci? No. Ma lei è un socio, il polo della titta amata. Ah, ma lei... L'uomo del carnazzo che ti dico pari. Non c'è me, non c'è me. Ma lei... Vigile? Oui. Ti pico bien fumo si sta bene. Con isso, con isso, c'è una volta. Françoise tutta. Ma... Non posso pas te verrai. Tormentai sembra la mente. Tu me fai vinti l'omagon. Eh... Te vei senti po' fi e la passione. Ma lei... Ma... Ma... Ma t'ai pas pensu... Quanta bagliacampo alla vernicchia. Ma lei... Non c'è me. Ma... Ma come le ti capi tutto? Si trimazzo... A quei po' le tombo frie cammini. Ah... Non approzzavum nana. Non approzzavum chica de pi. Ah... Oui amam... Vium dave la pazze. Ah... Oui la trafi... Vium di me. I... Ah... Oui... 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 Vium di me... Oui la mia... La fé... E la manco ci capiva, mi senti bauci dentro la pazza. Tare su come mi senti, mi senti lo bauci, mi senti lo bauci, oh mon dieu, non perdilo fin. Nacca a chien che bui sa la purta, sareti pa l'ommo de te, sareti pa o wii wii, sareti pa o no no, a rita fo fo pale i pensi. Vola l'ommo lappa sulla purta ed razza la pamicleria, e lo libro ue ue, e lo libro ue nana, libro esame un capo per lo poa. E la manco ci capiva, mi senti lo bauci, mi senti lo bauci, mi senti lo bauci, mi senti lo bauci, mi senti lo bauci. E la manco ci capiva, mi senti lo bauci, e lo ducati, e lo ducati, e lo ducati. Ma di me, aia, tu si turman, tant che camp lei di esta barba. Oh, per tot all'eternito, manche me l'eternito. Ma si te le logiro ande le sérieux. Ma le sérieux. Ma le sérieux, Jackie. Voi! Voi, vai pa' casa! Alla, continuiamo con la tua mano. Voi, io sto portando il pibale! Alla, ho filo tutto! Vieni a un'altra parte che non è l'escalante! Vai, ti cadere, fastidio? Virgilia! Questo è buono già! Mi è come di più! che ribattono per le pacciotti. E cosa dì? Vuoi dire che 6 di Dallervillam hanno fatto un capito della cormandese. E ai ribattono per le pacciotti come dei gattoni, sai? E sono tormento della fang e della sceglia. Ma le... Le pò, ma tasse... Ma cosa dì? Voi te sceglia? Ma che vuoi te vò? Non senti se chiam via, l'ambi e bian pecum e la rempli la panse. E la rempli la panse. Non senti se chiam via, l'ambi e bian pecum e la rempli la panse. Lo muro l'ampiorno. Funti a darti flessau sess e poi con gote chiam D'un fette de mozzetta D'un fette de pancetta Funti a darti flessau sess e poi con gote chiam e poi con gote chiam e fare un giro totte e un fiasco di buon bain. Non senti se chiam via, l'ambi e bian pecum e la rempli la panse. E la rempli la panse. Non senti se chiam via, l'ambi e bian pecum e la rempli la panse. Ma la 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 Ma la... Ma la... E set bosam? Ma qual lavi tant kiनè li di? Non è possibile, ma lui... Dete, tu sai chi sei me? No. Ma uè, noi sei vecchi davanti e ti ha nessun senso. Uè, uè, puoi ballare con il mio signore? Sei tutto giacchio? Giacchio, giacchio. Uè, perché sei un uomo? Gourmand! E picco fioc! Uè, tu vai non è già troppo! E picco d'avance! Ma te vai, e poi va bene un po'. Te vai, e poi ci si. Che l'a rempli? Le secotte! Pa ma la pince come no! Viva qui soffie! E viva qui le plè! Qu'il è ta la misere! Qu'il è ta la misere! De tossing che laia! Ba in che pur tu re! E l'allemante viene, e l'allemante viene, per se gratirà bene! Vigila! Vigila? Che è mio, io un trapposso, e che non puoi il campo alla vernacca, e che non puoi il campo alla gurmontia, ma tutto diello, ma chi è un po' a via fa tes fie? Eeeh, un po' a via, mochè, un po' a via. Alla, continuiamo. Dai, non è la metà. Mi compagno a tua figlia. Va bene, va bene. Che bucchia! Bravo, bravo! Senti me, io che c'è la sua, bravo! E se te ponesami, perché non ti chiassi a te, le fanti! Dante, devo in mente, per far comprender tutto. Ah, far comprender! Scusate, le patote per il caio, se sei dopo, posate, nel piccicare di su, come io, nas? Ah, però io non per la mia peggia. Ah, non, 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 non... Non, non! Si, ti senti male. Ti senti male. Scusate, ma io ente... Fran Pavo, tre braccialette. Volevi a casa, usate te, e cosa vuoi? Fran Zem, vuoi? Oh, ben! Ma non ho un lavoro per ente. La mia braccialette, è una pezza di tabaga. Ma ente, non è un esce, è fatta. colorofader va bene ? non è arrivata il papà? no ti ammazzò? oh ti ammazzò garofader dai e vaiciare direi che ci spiego tutto la differenze vado a me la porta proprio le vie non troppo la porta no vado a me la porta si vado a me i fai vado a me Pusso un po' le figra. Ti ho capito? Ma voi, voi, voi ne ho capito. Pratico, sei a marzo tutto l'incontrino dell'altro cuore. Se ne ho capito, chi tutta la via la muelo ha il tap e chi tutta la via la tappu, la muelle. Ti ho capito? A me, a me, a me, a me. A me, a me, a me, a me. A me, a me, a me. A me, a me. Parle. A me, a me. No, no, no. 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 No, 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 no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.